In occasione della festa della mamma, l'amministrazione comunale e la biblioteca comunale Bertocara di Barisardo presentano la lettura del libro Cuore di mamma di Elena Trevisan e Enrico Lorenzi, Sassi Editore. Cuore di mamma. Nel cuore verde di un prato assolato, in una casetta tra il cuore della foresta e i campi di grano, vivevano una mamma e il suo bambino. Nel cuore rosso dell'autunno passeggiavano tra foglie e castagne. Nel cuore giallo dell'estate raccoglievano fragole, ciliegie e sorrisi. Nei giorni di sole e di luce, stesa una tovaglia sul cuore verde del prato, la mamma e il suo bambino condividevano coccole, parole e risate. Ogni cosa nel cuore del prato illuminava i loro cuori di fantasia. Un ramoscello diventava la spada di un cavaliere, le nuvole delle magiche creature nel cuore azzurro del cielo. Le gialle spighe piegate dalla brezza erano le onde di un mare solcato da un vascello nel cuore di un mondo lontano. Le stelle che si accendevano nel cuore del tramonto erano pietre preziose, sepolte nel cuore di un forziere incantato. Così, nel cuore verde del prato, la mamma riscaldava il cuore del suo bambino cantando di colori, storie e sogni. Finché un giorno, incantato da una farfalla, il piccolo si avvicinò al limitare della foresta. Il sentiero sparì nel suo fitto cuore nero e in un attimo il verde cuore del prato era già lontano. Il bambino si fermò e il suo cuore, lontano dalla mamma, sussultò. Nel cuore scuro della foresta ogni cosa sbiadì di solitudine. Gli alberi diventarono draghi, i rami le nodose braccia di un gigante in un profondo cuore di paura. Poi, nel cuore di un mondo senza luce, il bambino sentì una voce. L'inconfondibile canto di una mamma, un cuore di speranza a tracciare una strada d'amore. La mamma trovò il bambino al limitare della foresta. Nel cuore verde del prato assolato, l'abbraccio riunì due anime legate nel cuore del tempo. Nei giorni di sole e di luce, sulla tovaglia stesa sul cuore verde del prato, la mamma e il suo bambino condividono di nuovo coccole, parole e risate. Nessun buio, nessuna paura, nessuna fosca piega nel cuore della vita riesce a dividere l'amore che li lega. E così, nel cuore degli attimi, dei giorni e degli anni, aggrappata al braccio del figlio, la mamma canta ancora di colori, storie e racconti.